Musica Celebrare suo padre con la musica del padrino significava identificarlo in un personaggio potentissimo ma negativo Non è vero Non è vero, perché? Il padrino è un firma, papà mio lo piaceva quel firma e lo piaceva anche la musica e noi quando lui è defunto l'abbiamo fatto come lui è desiderata E vabbè, con noi altri ci piace la musica di via col vento perché diciamo domani è un altro giorno nella politica, il padrino è il padrino Noi figli siamo stati contenti per fare questa cosa così perché lui lo piace, lui adesso è del su e contento perché noi abbiamo fatto il funerello che piaceva a lui A noi ci è venuto in mente perché l'avete chiamato voi papa Perché era troppo buono Era troppo buono, come papa Francesco Vabbè, per voi è normale, hai conquistato Roma, sei re di Roma, te vesti da papa, è normale Ma quella è una giacca che compri normale? Vabbè, assomiglia, diciamo che assomiglia Ah, assomiglia E quale papa? E non è cerebrale? Al papa buono, al papa buitiva? Ognuno si sceglie il papa suo poi adesso Vabbè Quel manifesto là, è il manifesto di un boss Tra l'altro vestito da simil papa sopra San Pietro per incidente E quello tu lo chiami un boss, guarda che faccia bella che faccia Ma infatti è una faccia bella, è buona È un boss allegro E tu lo chiami un boss Ma i boss sono cattivi, eh Ma i boss mica sono tristi Io c'ho il bagno che l'ho comprato a Via delle Capanelle È bello? Beh, diciamo Avevo comprato dei rubinetti, modelle cristine Mi sono sorrotte, l'ho levata E l'ho andata a comprare All'Eone e Marro L'ho andata a comprare Vabbè Vabbè Questa è la zanzara 80024 80024 sulle note del padrino Che poi che fra noi c'è Mandare Cioè Tutti noi amiamo questa canzone ma non siamo vicini alla mafia Dunque uno può tranquillamente mandare No, mandare Mandare la musica a un funerale col padrino Io questa polemica pure Hanno mandato Hanno mandato la musica del padrino E vabbè la musica del padrino Ormai prescinde dalla mafia, diciamo, no? Ma come dire Ma è un simbolo, no? E come dire I simboli I simboli A me fa impazzire questa cosa Il simbolo Il simbolo Cioè se avessero cantato il ballo del qua qua Probabilmente nessuno si sarebbe subito Ma la musica del padrino prescinde dalla questione della mafia Il ballo del qua qua è abbastanza innocuo Casa Monica che ballo è il ballo del qua qua Ma hanno suonato la musica del padrino Evocando, come dire, no? Un clan, un ruolo, una cosa Non è una, come dire, scelta cinematografica Mi pare Roberto da Roma, Roberto vai Ormai va tutto bene Seguimi figurati Vai Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti